Ti interessa mio suo amore, comunque la prendo al benessere. Il brodo c'è della si può usare l'acqua. Stavolta per pizza di. Buon appetito allora. Frattanto. Caplette acqua. Ma che bel faccione. La di la tua, dai. Sfida anche. C'è l'acqua che tra qua si incava, sono andato a fare un giro oggi, va direttamente nel fosso. Passa e ho fatto un canalino. Guarda, La cava l'argine destro. Tu entri la cava, esatto, a destra. Circa a metà, il lato che in battura e ci ha fatto un canalino per intanto scolano il fosso. Ma camo d'osso dietro. Dico che va più ma vuol dire. L'acqua piovana, zio cazzo, ma senti la mignolona anche. Perché più liquida c'è? Un giorno mi sono venute in mano le foto della festa di carnevale che avevamo fatto a Via Dana. Una foto mia, tua e di Foca. Bravo, quello lì eravamo sul bancone lì No, eravamo a Via Dana. A Via Una festa Dana. strana che avevamo fatto, era la mia carnevale però. No, era la festa di laurea o di qualcosa di qualcuno, non so. Non si C'era mi quella ricordo bella che poi ha sposato Bobby, e poi si sono lasciati, vabbè. Bravo, No, va, oh! Infatti lui ha detto il bella, ha che paura, No, no, così. Luca. però io l'avevo già fatto. Infatti è bellissimo perché inizia il video con Qual è quella che ha sposato voi? Guarda Paolo, appena sente la telecamera cambia. La Nura si Chi? Te. Cioè sono più bello italiano. No, hai una reazione, non rimani normale, il stile ti viene o rutto con la lingua o. Io la cantina chi lo qui. Si è sentito in stereo. Young nigger beer. La birra porta un po' di birra. 8.6? Esatto, Qual è 8.9. il 8.6 là? Che te scherzo? Non è? Ah, è questa No, qua. no. Via a tirarla. Dai massacrati, i polsi dai massacrati. È stata grigliata per fare un E. Chiacchiamo subito il cerchio. Chiacchiamo subito di retiro. Cominci un po'. Multietnico. Ho perso un attimo. Buona però Via, vieni. Via. Su YouTube, Digli. Sei su YouTube. Sei d'accordo? Radio Pollo. 2, 1. Beh, vabbè, o camino, non sei. Problema. Ma se chi dovremmo andare a che? Chi dovremmo andare a che? Sì. 2-0, Tienilo, vai che... Ed eccolo, è l'ora. C'è l'audio qua? Sì, Ecco. le mie. No. Non mi piace quando Vai. metti slalom. Vai, senza pietà. Di più. Un po' più lunga. Vai, poi cammina un po', dai. Dai. Anche visto quella camminata. L'hai vista? Sai, quella di Pollo, la camminata. Vai a tua lì. Ho messo la prova. Oh, ragazzi, sono Italia. Cappellino. Casa fuori. Basta. Non è che tanto Ninja.
il ninja, cercasi soffiatrice di tubo, aspiratrice folletto, Anche usato. anche usato. No. Sì, sì, sì. Dig da sé, dig da sé. No. Quanti etto? 4 kg? In quanto tempo? Cazzo, vabbè, ma sta digli come si chiama. No, ma aspetta. Cascai sul collo. Dal vivo, troppo io. No, la curiosità ti attisa. Aspetta 2 monate che arriva. Un frisghe. Secondo me ti attesi te. Vai col frisghe. Non sconcentrare Paolo. Scusa. La calcia fa una bucina che... Che? Ma che la rimbalza dopo. Ed ecco la Paralupi Fiorani. Palla magica, E più squalide. Sì, ma il miliardino non interessa a nessuno. soprattutto con il livello che soprattutto. No, vabbè, ma a livello... Se mangia fuoco, ecco, voi mangia fuoco. Guarda che hanno diverse visite. Paolo, Sì, ce lo prendiamo le mettiamo, lo giochiamo le mettiamo sotto. Sai cosa devi fare per incrementare le visite? Prova a metterci a Rocco Siffredi, c'è la direi che il Dove sta va bene. ma poi non stavo sempre al palo, ho preso contro qui, poi dopo uscita. È entrato. C'è il filmato. Vabbè, dai. Avevamo Viola dopo partita. Sta via tirare sbuttero. Mia che dopo oggi che ti arrabbi per Maria qua, Se tocca a me. Buone schiarini. Sfida che con te. Lo mangia prima. Buoni. La colonna davanti. Idea, Sarebbe stufare. C'è un altro zero. C'è un altro zero che sta venendo su. 3 euro al mare. Marte da 3 euro. Passi la seggiola a Bolo. Di Sardina anch'io allora. L'unico sito comando. I canti è diverso di più portone. merda che cazzo. Sei un po' morto. Voglio vedere un attimo qua. Avete i giocatori. I giocatori. Importa. Sono dolci. Tu devi uscire Mai per fare un lavoro del genere. Aspetta.